Visto, fratellino? Se la fa sotto! Lasciali in pace! Ma dai, è divertente! Quando perfino il vasto oceano ti sta stretto... Che sapore ha la gallina? Se non ne assaggi una, non lo saprai mai. Ci siamo! È ora di uscire! Ci vuole mangiare! Parreghi! Adesso basta! Partiamo al contrattacco! E fare il pesce fuor d'acqua! Io quelle pinne le riconosco. Li avete fatti scappare? Prendeteli! Seafood! Un pesce fuor d'acqua! Scappa! Innelevate! Mamma, i pesci vivono solo nell'acqua, vero? Ma certo, tesoro. Solo nell'acqua. Perché me lo chiedi? Oh, beh, così. Al cinema!